sono un re. Se qui ci sta qualcuno che vuol giocare con me, ti faccio una promessa, maestri non ce n'è. Tanti qui mi dicono cosa fare, gli amici mi ha spiegato, giocando puoi imparare, nemmeno una lezione nei compiti da fare. Che bella la scuola, si impara a giocare. Ma quante belle cose possiamo far, perché scopriamo anche i tesori, io e te, che sia laggiù in campagna o qui c'è la città, è proprio una cuccagna, gioca tanto insieme a studiare. Sono Scrap, un cagnolino che appena un minuto fa festa come un re. Se qui ci sta qualcuno che vuol giocare con me, ti faccio una promessa, maestri non ce n'è. L'uomo del circo voleva comprare Scruff, Peter rifiutò, tra la la la. L'uomo del circo lasciò il suo biglietto nel caso ci ripensasse. E il biglietto finì per terra, tra la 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 la. Peter lo stracciò e lo fece in 100.000 pezzi, per lui era da pazzi vendere Scruff, tra la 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 la. Oh, penso che sia il caso di nascondersi. Ragazzo cocciuto, è questo che pensi della mia offerta? Sono stato buono, ho tentato di avere quel cane onestamente. Perciò adesso userò un'altra tattica. Bene, bene, bene. Tu, tu e tu. Non capisco, signore. Ha deciso qualche taglio della forza lavoro, patron? Forza, andiamo. E posso chiederle cosa ha intenzione di fare? Ehi, ma che succede qui? È possibile che una vecchia pulce non possa riposare nella pelliccia del suo cane senza essere disturbata? Penso che sarà meglio cambiare albergo. Basta piagnucolare, pappamolla! Stupida palla di pelo! Dovresti essere orgoglioso di essere stato scelto. Io ti ho scelto per una missione delicatissima. E non pensare di scappare. Lo sai cosa ti potrebbe succedere? Il gattone ha sempre molto appetito. Forza, Peter, ce la puoi fare. Ogni volta che va al circo passa una settimana cercando di imitarli. Finché non proverà a imitare la donna barbuta, vero, Sanda? Mi piacerebbe smettere di lavorare alla fattoria e unirmi a un circo. Un giorno lo farò. Chissà perché i nostri padroni a volte si comportano come dei cuccioli giocherelloni. Ragazzo, hai ancora tanto da imparare. Dovresti vedere cosa combinano. Buono, Trix, non fare il pettegolo. Sì, signore, voglio unirmi al circo. Ci vediamo a pranzo. Va bene. Oh! Che sta succedendo? Chi ha lasciato questo mucchio di letame qui? È stato sempre lì, sin da quando hai iniziato a giocare al circo. Mi dispiace, Peter, ma non c'è tempo per farti una doccia. C'è molto lavoro da fare oggi. Aspetta, zio! Peter non è mai stato così profumato. Libertà, dolce libertà, ma farei meglio imparare quello che devo dire a questo Scruff, altrimenti il padrone del circo mi darà in pasto alle tigri. Ciao Scruff, sono un cane del circo e ti volevo chiedere se ti andava di unirti a noi. Quella del circo è la migliore delle vite per un cane. Viaggi all'estero, 2 spettacoli al giorno e poi tutto il resto del tempo a non fare niente. Cuccia personale, fama, fortuna e 3 ossi qualità extra al giorno. Quasi una bugia ogni parola, ma devo convincerlo ad ogni costo, è in gioco la mia vita. Dobbiamo andare nel bosco a raccogliere la legna da ardere. Le previsioni hanno detto che oggi potrebbe piovere. Dobbiamo evitare che si bagni.
così mi potrei dare una lavata. Mi sembri uno di quei ragazzi di città. Che c'è di male in un genuino profumo di campagna? Genuino, dici? È disgustoso e queste mosche sono così fastidiose. È qui che abita un certo Scruff? Chi è che mi sta cercando? Beh, come posso spiegarti? Io vengo dal circo e volevo sapere se tu per caso... Hai detto il circo? Tu vieni dal circo? Un vero circo? Un cane artista? Una stella in persona? Voglio dire, in animale? Proprio qui di fronte a me? Wow, non ci posso credere! Voglio anch'io lavorare nel circo! Come il mio padrone! Che si aspetta? Andiamo! Aspetta, io prima dovevo dirti una cosa. Non mi importa, forza, andiamo! Ehi, aspetta! Oh, andiamo, almeno fammi dire tutte le bugie che mi ero preparato! Ehi, aspetta! Visto? Non ci abbiamo messo troppo. Adesso puoi andare a fare quello che ti pare. Puoi immaginare quello che voglio fare. Lasceremo la legna nel portico. La scaricheremo domani. Scruff! Dov'è il mio cane preferito? Beh, prima o poi sbucherà fuori. Farò meglio a farmi una doccia. Ho un appuntamento alle 8. È bello sentirsi di nuovo freschi e puliti. Ecco fatto. Mi devo solo lavare i denti e sono quasi pronto. Dovremmo dire a Peter che sta puzzando ancora di concime. Non se ne accorge perché ha avuto quella puzza addosso per tutto il giorno. Si è già abituato all'odore. È insopportabile questa puzza. Ti ricordi che capitò la stessa cosa a me da ragazzo? Caddi in un mucchio di concime, mi feci 3 docce con un sapone profumato, ma continuai a puzzare per una settimana intera. Il concime è davvero puzzolente. Certo che me lo ricordo. Andammo al cinema e tu puzzavi talmente tanto che la gente dopo 10 minuti iniziò ad uscire per la disperazione. Adesso iniziano con le sdolcinatezze. Io non dissi niente perché non volevo che ti offendessi. Comunque... ci innamorammo lo stesso. Sì, ma tu non eri come Holly, che è quasi una ragazza di città. Non so, forse dovremmo dirgli che puzza così tanto. Dove vai? Lascia fare a me. Sono pronto. Io esco, zia. Che stai combinando, Lil? Sto adorando la casa. È contro la legge o cosa? Per fortuna non è insetticida. Ne ho avuto abbastanza di insetti oggi. Grazie per la cena. Ci vediamo domani. La zia sta cercando di deodorare tutta la contea. Non lo vedremo mai sposato, quel ragazzo. Resterà sempre uno scapolo. Non ti preoccupare, non c'è la rete. Se usassi la rete durante le prove, si potrebbe strappare. E non sono economiche. Forza, forza! Molto bene, bravissima! Ti avevo detto che non avevi bisogno della rete. Che succede, domatore? Il suo alito aiuto! Qui ci vuole del dentifricio. Forza, mastica! Mastica! Salve! Eh? Sono venuto per parlare dei termini del mio contratto. Eccolo il tuo contratto. Congratulazioni, hai compiuto la missione. Voglio tutti quanti qui all'alba per smontare il talone. Dobbiamo partire immediatamente. E tu verrai con noi.
Ti andrebbe un drink? No, adesso no. Allora perché non andiamo al cinema oppure andare a ballare? Al chiuso, non se ne parla. Abbiamo bisogno di aria pura. Quanto mi piacciono i profumi. Io non credo che le persone dovrebbero coprire il loro odore. Preferisco l'odore naturale delle persone. Tu, per esempio, hai un buonissimo odore. Sai, se fossi in te cercherei di essere un po' meno naturale. Che cosa vuoi dire? Che mi sono appena ricordata che devo tornare subito a casa a studiare. Non ti disturbare a chiamare domani. E nemmeno fra 50 anni. Se tu un giorno crederai d'essere solo più che mai, è un momento e passerà, come il buio sparirà, scoprirai accanto a te che un amico c'è, che è un dono molto raro, prezioso più dell'oro, è il massimo che c'è. E dei guai potrete ridere, non sei solo ed accanto c'è, c'è chi crede in te, un vero grande amico è. Se tu un giorno crederai d'essere solo più che mai, è un momento e passerà, come il buio sparirà, scoprirai accanto a te che un amico c'è, che è un dono molto raro, prezioso più dell'oro, è il massimo che c'è. Bentornato, mio piccolo non amico. Non mi voglio scherzare, Pulce. Pensavo di essermi liberato di te. Hai fatto una grossa sciocchezza. Dammi retta, io ho visto come vivono i cani in un circo. Ti farò diventare grande, amico mio. Quando dico io piup, tu salti. E ti fermi quando io dico là. E solo allora, capito bene? Tornerò tra un minuto. Nel frattempo avrai del cibo. Hai bisogno di energie. Togli la museruola. Cipolle bollite! Yup, yup, la! Yup, la! Yup, yup, la! Yup, la! Signora stella del circo? Sta zitto! Oh, bene, almeno ha smesso di piovere. Oh. Avanti, prendi la zelletta. Non ti piacciono molto le cipolle bollite, vero? Ma che peccato! Non lo fare, ti sta tentando! Non mangiare la zelletta o diventerai suo schiavo! Io non sono lo schiavo di nessuno! Molto bene, ragazzo. Ti libererò. Così potrai muoverti meglio. Vediamo che sai fare. Pronto? Apposta? Via! Andiamo, dai! Sto morendo di fame! Per ogni capriola che farai, una zolletta di zucchero. Il patto è questo. Accetto il patto!
morto! Oh no! Bravo ragazzo! Yuppla! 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 Sì! Yuppla! Yuppla! Oh! Sei un genio, Scrat! E adesso come premio ti lascerò da solo. Qui chi non vuole rimanere può anche andarsene. Se vuoi andartene, hai un minuto per farlo. Ah, cavolo, dove posso trovare altri zuccherini come questi? Mi vuoi spiegare per quale motivo vuoi rimanere? Solo per qualche zuccherino. Ti ho detto che ti farà suo schiavo. E che dire delle cipolle bollite? Te le sei già dimenticate? Non mi scocciare, Pulce. Stai dicendo così solo perché forse non ti piace il sangue dolce. Ti sbagli. Lo faccio per Peter. Stai tradendo la sua amicizia. Un giorno Peter si unirà con me al circo. È il suo sogno.